Musica Ho appena visto cavalcare via Torna dentro, aiuta gli altri a pulire Ok Ecco, vedi le tracce? Forza Non può essere andata lontano La troveremo Grazie, dove sta? Ci comporta spesso così? Non così Non so cosa sta succedendo Non è andata di qui Non è andata di qui Sì Mantiamo Pronte di cavallo L che ti è venuto in mente Ok, bene Non è andata di qui Non è andata di qui Ehi, wow, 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 wow Quanti ne vedi? Cazzo, sono troppi Andiamo Fai il giro, ti copro Andiamo Andiamo Ti riduce Ti riduco Mi ha dato Non lo smetti, te lo sentirai a morto E' un po' scaldati un po' fuoco in buca eccola che arriva sei morto tronciosa che stai facendo lasciola andare Capri, mi vado avanti E se non la smetti te ne pentirai amaramente Ci siamo Coprimi, vado avanti Non hai un bel aspetto Io ti ricordi qua Vai a vedere lì Vado avanti Vado avanti Vado avanti Spagherai per questo Dove cavolo sei? Dove cavolo sei? Ora sei mio, bastardo Non c'è l'occuratore Non c'è l'occuratore Avanti, torniamo ai cavalli Oh no, non c'è l'occuratore Le tracce vanno da questa parte. Guarda, vicino a Reci. Quello è il nostro cavallo. Lei deve essere qui. Forza. La zona sembra tranquilla. Attenzione. Ellie! Ellie! Sono fattuto! Gesù Cristo. Faccio la guardia. Mi sa che voi due dovete parlarvi. E' un po' di più. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Si preoccupavano solo di questo Ragazzi, film Scegliere quale maglietta abbinare a una gonna È pizzarro Alzati, andiamo su E se dicessi di no? Ti rendi conto di quanto valga la tua vita? Eh? Scappare in quel moto, metterti in pericolo Sono gesti stupidi Beh, allora direi che la delusione è reciproca Che cosa vuoi da me? Ammetti che è dall'inizio che cerchi di sbarazzarti di me Tommy conosce questa zona Oh, fanculo Senti, mi dispiace Mi fido più di lui che di me stesso Basta con queste stronzate Cos'è che ti preoccupa tanto? Che faccia la stessa fine di Sam? Non possono infettarmi So badare a me stessa Quante volte ce l'abbiamo fatta per milano? Beh, finora ce la siamo cavata bene, no? E ora te la caverei anche meglio Con Tommy! Io non sono lei, sai? Cosa? Maria mi ha parlato di Sara Ellie Stai scherzando col fuoco? Attenta a quello che dici Mi spiace per tua figlia, Joel Ma anche io ho perso qualcuno Tu non hai idea di ciò che significhi Tutti quelli a cui volevo bene Sono morti O mi hanno lasciata? Tutti! Tranne te, cazzo! E non dirmi che sarei più al sicuro con qualcun altro Perché la verità è che avrei solo più paura Hai ragione Tu non sei mia figlia E io non sono tuo padre E ognuno andrà per la sua strada State pronti! Non siamo soli Due stanno entrando Dentro ce ne sono altri Io cerco di cuore Guarda la sorta Guarda la sorta Dov'è qui? Oh cazzo! Resta qui Cerchiamo qua giù Controlla qua giù Guarda la sorta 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 Dove cavolo sei, eh? Forza, vieni fuori! Figlio di troia! Ok, la casa è vuota! Andiamo ai cavalli! Via libera! Vuoi una mano? Ce la faccio! Andiamo! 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 No, no, no. Eccola là. I bimbi stanno a casa stasera. Dov'è quel laboratorio? È lontano da qui, Università del Colorado dell'Est. Forza, bigords. Ellie, scendi da cavallo. Dallo indietro a Tommy. Continueremo solo con lui se per te va bene. Dai, non farmi ripetere le cose. Che stai facendo? Tua moglie mi fa un po' paura. Non voglio che mi dia la caccia. Scusa se ho rubato il tuo cavallo. Dai, torna in città, parliamola almeno. Mi conosci, non cambi idea quasi mai. Università del Colorado dell'Est. Dove trova il laboratorio? Edificio di scienze. Sembra uno specchio gigante, non puoi sbagliare. Ne abbi cura di tua moglie. C'è posto per te qui, lo sai? Tutto ok? Tutto ok. Oddio, fratellino. Forza. Grazie.